Oltre 800 dosi di sostanza stupefacente spacciata fuori dalle scuole all'interno del parco della parrocchia di San Liberale. Gli acquirenti, soprattutto giovanissimi e anche minori, per un giro d'affari di oltre 40.000 euro. L'uomo da tempo era controllato e pedinato. Il questore di Treviso, Alessandra Simone, ha emesso un DASP urbano nei confronti del pusher. Si tratta di un cittadino nigeriano di 30 anni. Il provvedimento trae origine dalle indagini condotte dall'Arma dei Carabinieri che hanno consentito di ricostruire una fiorente attività di spaccio di cocaina, crack, hashish e marijuana portata avanti dal trentenne già a partire dall'aprile del 2022. L'attività dei militari dell'Arma è culminata la scorsa settimana nella notifica al trentenne della misura cautelare del divieto di dimora nella regione Veneto. Alla misura cautelare si aggiunge adesso la misura di prevenzione del questore che impone all'uomo di non avvicinarsi per 5 anni agli istituti scolastici limitrofi al parco della parrocchia di San Liberale.